che vuoi cosa lei desidera io desidero sposarla veramente è una dichiarazione mettiti in ginocchio l'anello io ti amo l'anello no a me rimarrà l'anello e no metti il dito il mignolo no quanto va questo mignolo quanto l'hai pagato il mignolo quanto l'hai pagato non lo so mi vuoi sposare no però l'anello io sono spagnolo spagnolo ma l'anello me la sei ripresa facciamo una dichiarazione d'amore seria ok vai io pesca prendo te il tuo nome di battesimo in gulo come mio sposo e questa è la prova del mio amore per onorarti tutti i giorni della mia vita in gulo amen all'ultimo boh non lo so non lo so se accetta dato che mi dai il culo potrei anche accettare che te lo riprendi ogni volta che ti dichiari e quante volte ti vuoi dichiarare no no Grazie a tutti.